su un tesi che doveva Mussolini, il suo governo. Io ho cominciato di aici, da in Sasterrina, chi vessi di samenti mia, sarti da di cantare, come ti cantanti in Mannus, una testa e mai scioli, una cantata stupenda, e su puruburu della tenemo in base vera e opportuna, fundando idea questo argomento, chi vessi di samenti mia, canto e ma voglio incontrare una prenda di Annus Us Maria. Sasterrina è usato a suo pubblico una declarazione di modestia, ma sa grubettanza, narra, canta e ma voglio torrai a gattai una prenda che ha pus Mario de Diora. I moi, questa gruvettanza, tenidi, s'argumento che è questo dessa prenda, esti pintau, si da pibiri lueguso. Poi duesti un'altra parte, su un bressi, anche duesti un usenso coau, su pubblico, che sta a ascoltare questa cantata mutetto, la prima cosa che pensa desti, andava bene, sta prenda e questo argomento, ma su vini, su due coau a parlare di questo argomento, i taesti. Come ti si lompi da scoprire che lì è su vini, in scantata Zaffini Zarrao, me la volta si comprende subito, ma altra volta no, questo non si comprendeva. Beh, si canta ascoltare su fondatori, in parte, e in parte ascoltando su chi non altri scantatori pure, questa che sono scantatori si aggiunginti a Bellavello e ascoltano bene chi su fondatori a vera da questa aggiunta oppure un no. Chi sa aggiunta è corretta, su fondatori lascia da passare. Chi sa aggiunta è sbagliata, su fondatori no. Questo in forma propoetica come giornale di Dudeo. Però no, aici no. Stabilità è un'altra. In suo caso di questa cantata, si sigue da innanti in arendi, chi è stato chi da perdere anche un luogo è zaccata, insomma, e c'è sta ancora, è chiaro che devo zaccattare. E calancuno nara, ma questa prenda, tu da connota, e perdita di ora a me, ma a zacutta da conosce. E suonare a suo pubblico competenti, ma ricorda da come un biso di questo splendore aici fulgenti. No, sì, da ricorda, ma devo via, come che avessi un UVP, ma ricorda proprio di atteso meda. E che anche un aggiungi, io il modello si divide tanti, ma come te gusto mancuno. E i susighi di, ascoltai, secondo su costume mio, circhendi a pagata u brumu, ma gusta via la oro garantio. Castiai, itta discorso renesce da fare quando non va la sì, sa prenda via di oro, sa che può perdere. Dopo circata, e su che ha pagato è prumo, non è storo. Si che andando innanzi, sì, calancuro, nada, sì, buon ubroi, fisirullone, buon ubroi che ho con miuso, che da cattese così osato, non erano cantatori che via da già anziano, a quasi molto poi in su 47. Era buon ubroi che lo mise, teneva ragione, e se molto non la cutta da conoscere. E io su Sigidi, pensava che quando si arriva a questo punto ci vede il segretario del suo partito fascista a su del suo varco, che da costa da non anche su fondatori, anche Fisinulloni, ma fia su cantatore blues esperti, su blues anziani, c'è Fisino, ascolti poco, ma e te adesso questa prenda che sei cantando? E zio Loni che avevo di Maregiani, devo usare i scili, è un argomento serrato, se opponendo infatti a serra, ma è cicchetta adesso, non si comprende. Passa ad uno giro, e su fondatori serra fai quest'altra gruvettanza nada da vivo su dolori sì che deve fare una sterrina dei 78 vivo su dolori nada il moi ammiro su vetto su deserto di chi ne hai gusto da fatto onore. In questo non c'è un'altra cosa, uno in questo periodo specialmente i militari si votato in spittura, sono un montone di medaglie appiccate, a grado. E a questo punto, su segretario del suo partito è stato a suo parco, stanno anche su fondatori, può essere più preciso. E danno, ascoltava Gubago, via picciocchetta ancora, io mi tenevo a 26 anni, su 25 anni. E danno vostra era Itai questa prenda che ha posto come fondata di questa cantata.
e su capote se via arrivi su danamo chi vustetti oli di scoperri su vini di c'era su bar che canta con noi cantava su un par a questo punto naturalmente su segretario che via da finché da podestà ad ordinato di serrare subito sa cantata e in su liburetto che sa cantata ancora e giorni tengo varie scopie se dove c'è scritto sa seguente cantata è stata serrata a metà di non è stata accabata poi tacca su segretario io ad interpretare un vini con un senso politico in sa puntata di questo argomento e su come tanai elegantemente la sua che ne ligidi sul giudizio e questo no naturalmente in susedio io me non nau sta prenda esti io salutava no santa brava raggiunge sei bosatro usata questa prenda che sto onore possommi senza dai nati su senso che di Antonio via questo della libertà di questa prenda perdia e a Goa calancunano io ho domandato io mi menavo sì è vero su senso via questo io sono fiero un antifascista però in questo momento di girare la sera di cantare i 10 beh tornando a fare il suo discorso i scrubettanza trattano adotto da vari punti di vista di questa prenda che state avendo che non era mai noi da perdere quando da perdere ti regola di via fatto che è su valori è su modello di noi tantificare su modello poi vai questa prenda è possibile che si torni da cattai tenere su speranza e ci si rendi s'argomento via questa prenda su vini via la libertà dunque da scruvettanza pure teniti due sfaccisi quando punti bene fatta e questo gioco di interpretare i sensi su brucuausu de su vini che due sta palla di ogni argomento dessa gruvettanza è uno dei giochi che usano buoni intimpari in una tensione poetica cantatori e pubblico poi il suo pubblico deve riscoprire e chi andasse a ascoltare a Castiaia una gara capitanesa ogni volta che acabano un mutetto i scriventi ascoltanti si girano sono consapevoli ma intendo secondo me vuole essere gusto è stato avete pago è troppo ghizzi non creo e tanto su quanti come che vi senti scommessa secondo me è questo no secondo me è questo poi quando si sarà a cantare cindestuno che ne basica delle ragioni e calancurato che però anti cambiare questo argomento oppure non punti stati coerenti è su cantatori che ha sbagliato ma che sia da stesso però stabilità di estica una delle cose che dove punti sta capitanese che è tipica è questo gioco di scoprire ita due sta azuta de ogni gruppettanza azuta de argomento de ogni gruppettanza e la vai vince quando l'argomento è stopetto è sempre ripresentato in forma metaforica poi mi meno mai cominciare a pongo tutto a su peso poi canto spendo e incascio in tutta questa cantata si questiona de pesai, de merce, de canto podia balli, de canto di noi votare in busciacca, de ita podia acquistare, ognuno. Naturalmente viene cantante dei su setotto, dei cantatori, de canto balli su cantatori, de canto balli a muttetto su cantivatto. E in ogni muttetto, due che una cosa che manca si comprende lui, così. Altra cosa che io tocca la scorra non per comprendere, altra cosa che comprendi fetti che ne conosci che è una cosa che succede. Beh, sì, mi sa che se no si fa tardi, grazie mille. Allora, tutta questa modalità di argomentazione di cui parla Paolo viene sviluppata con questa forma metrica che è estremamente complessa, che, correggimi se sbaglio Paolo, nello scenario delle tradizioni di poesia improvvisata che noi conosciamo in tutto il mondo, almeno che io sappia dal punto di vista strutturale è in assoluto la più complessa, insomma. Come vi dicevo i poeti logudoresi ma anche nell'ottava rima toscana utilizzano appunto l'ottava di endecasillabi. In tutta la tradizione iberica, quindi Spagna ma tutta l'America Latina si utilizza la decima, quindi un componimento di 10 versi con metro ottonario. Esistono tante varie altre forme, ma insomma questa è in assoluto la più complessa. Viene improvvisata come stiamo dicendo e per la sua complessità richiede un po' di tempo. Nella gara normalmente, come dicevo, ci sono 4 poeti. L'esposizione di un mutetto nella sua completezza richiede più o meno quasi 5 minuti, il che significa che ogni poeta ha
più di 10 minuti per pensare, cioè per pensare il suo mottetto, no? Nel tempo in cui gli altri tre stanno cantando lui può pensare il suo. Allora, siccome io volevo fare un esempio, volevo spiegarvi bene come funziona, perché è veramente affascinante questa struttura, e farvi un esempio concreto. Quindi chiedo a Paolo e Daniele se vogliono iniziare a pensare un mottetto di cui ci faranno esempio. E qui è necessario un supporto grafico, perché insomma spiegarlo a parole è impossibile. Per cui se Tore mi dà una mano, ne tengo uno io, vi passo questi fogli e proviamo a vedere con un esempio concreto di un mottetto di Paolo come funziona questo mottetto lungo, insomma. Normalmente in una gara oggi si sviluppa in 8 giri, quindi i 4 poeti fanno ognuno 8 mottetos, tranne l'ultimo su Vondadori, che poi ne fa uno in più, che è quello in cui svelerà qual è realmente il tema. Questo che state ricevendo adesso appunto è la struttura di un mottetto lungo cantato alcuni anni fa, non ricordo esattamente quando proprio da Paolo Zedda, che era su Vondadori, di questa gara che si è svolta a Sydney. Allora, prima di vedere la struttura metrica vorrei concentrarmi sul significato, così vediamo, che sta nella prima colonna, no? Così vediamo, insomma abbiamo conferma di quanto ci diceva Paolo. Allora, la sterrina, quindi questi primi 8 versi, trattano di un argomento che in questo caso dipingono un argomento, come dice Paolo, no? In questo caso in qualche modo parlano del rapporto fra gli uomini e la divinità, no? Oi su mundus ed è più dolli e in genugo di renditi onorisi. Quindi inizia col rapporto nel presente, io in qualche modo lo interpreto così, quindi oggi il mondo si addolora e in ginocchio gli rende onore. Però prima di anta vostro in cruci quando tutto diventa nemigus. Poi passa al passato, no? Però in passato prima gli uomini stessi sono coloro che l'hanno messo in croce, quando nell'epoca in cui erano suoi nemici, in cui gli uomini erano in qualche modo nemici di Cristo in questo caso. In moi si torna al presente, quindi c'è questo passaggio temporale. In moi devotum naranacum templi ed appellanta sul re dei giustus. Quindi adesso con devozione pregano per lui e lo chiamano il re dei giusti, e gli ultimi 2 versi sono una sorta di chiusura in cui si fa una sintesi, no? Cassomini sempre si separa da canto sul supremo est in gioco, cioè quando ci sono in gioco questioni che riguardano il divino, no? Il rapporto col sovrannaturale, gli uomini si separano, in qualche modo hanno opinioni diverse tra di loro, no? Quindi insomma questa è la sterrina appunto che ha come argomento, diciamo, questa bella discussione sul rapporto fra gli uomini e la divinità, fra uomini e Dio. La cobertanza ha un argomento completamente diverso. La cobertanza è più corta, è composta da 2 versi e dice sogo de gusto antico castiadoresi sincara sempre a sa luce su soli. Per capire il significato di questi 2 versi è necessario collocarla all'interno della gara. Questa è una gara appunto fondata da Paolo, in cui sta fondata, cioè la prima cobertanza, la cobertanza del suo primo mottetto. Adesso non ricordo in sardo, ma diceva più o meno, parlava di 3 giganti, diceva qui ci sono 3 giganti in qualche modo. E quindi questo era s'argumento che nascondeva una metafora. Man mano, te lo ricordi? È gusto un regno. È gusto un regno dei giganti, beni benius, giovergio sportas. Questa era secondata. Allora, sì. Che erano 3 si scopre più avanti. Si dice no, perché 3? Erano 3. Sì, io ricordo quando ho ascoltato la gara. Siete giunti alla terra dei giganti, benvenuti, vi apro le porte. Ah, ok. Io ho vissuto chiaramente questa gara dalla prospettiva del pubblico, per cui ascoltavo gli appassionati. Allora, io ricordo questa cosa del 3, perché a un certo punto sentivo i commenti, dicevano, starà parlando degli altri 3 colleghi, degli altri 3 poeti. Però un po' impensabile, insomma, che un poeta definisca gli altri colleghi come giganti, insomma, sarebbe sminuirsi troppo. Poi a un certo punto qualcuno ipotizzava che a Sydney ci sono stati almeno 3 grandi poeti in passato, e questo era molto credibile, no? Quindi si sta vantando Sydney, che è il suo paese, ricordando che prima di lui ci sono stati altri 3 grandi poeti. E poi, insomma, tante altre teorie, qualcuno ha parlato del fatto, c'è un rapporto fra Sydney e la brigata Sassari, no? Sì. Forse...
Beh, vabbè, la doppia chiave poteva essere questa. C'è un rapporto storico. Antico Castiadori si vuol dire guardiani, no, tradotto, quindi vuol dire protettori di un bene, potevano essere i poeti, qual è i poeti antichi. Il rapporto però con la Brigata Sassari? È fondata sì, nel 151esimo reggimento è fondata sì. Fondata sì. Ecco, quindi io, passaggio il pubblico sentiva anche questa cosa, forse i giganti sta parlando appunto dei membri della Brigata Sassari e così via. In realtà si scoprirà alla fine che Paolo parlava dei nuraghi che stanno nel comune di Sinai, questo era il vero argomento. E questo, se ricordo bene, era più o meno il terzo giro, per cui Paolo chiama i nuraghi, in questo caso castiadori, osservatori, no? E appunto dava un elemento ulteriore agli altri poeti, al pubblico, per capire quale fosse l'argomento. Cioè l'occhio di questi antichi osservatori si incara, cioè volge sempre alla luce del sole. Voi tutti sapete che le aperture, le porte dei nuraghi sono sempre rivolte verso est, insomma, quindi questo era l'aiuto, no? L'occhio di questi osservatori è volta sempre alla luce del sole, insomma. Questo è l'argomento. Veniamo invece alla struttura metrica. Allora, come vedete, la sterrina è composta da 8 versi e la caratteristica fondamentale è che nessuno di questi versi rima tra loro. Io nella colonna di destra ho segnato A, B, C, D, E, F, G, H, no? Doli, onori, cruci, nemico, contempli, giusto, sevarara, gioco. Insomma, nei versi di sterrina non ci devono essere versi rimanti tra di loro. La rima complicatissima è tra i versi di sterrina e le parole dei 2 versi della copertanza, con una struttura che vedete evidenziata lì sotto, che i poeti chiamano a schinevisci, cioè a lisca di pesce. Se voi seguite nella copertanza le rime A, B, C, D, F, G, H, vedete appunto che si sviluppa una struttura di questo tipo una lisca di pesce, e quindi vedete che Dolly, il primo verso di sterrina, Dolly rima con soli, che è l'ultima parola del secondo verso di copertanza. Onorisi rima B, quindi rima con B, con castiadorisi. Cruci rima con luci, nemico con antico, contempli con sempri, giusto con custu, separada con incarada e giogu sogu. Vedete che è una struttura molto complicata. Ovviamente il poeta pensa prima ai versi di copertanza che contengono il vero significato e poi partendo da quelli costruisce la sterrina. Cosa che è ancora più complicata, e questo diciamo è come un poeta in qualche modo pensa, visualizza mentalmente un mutetto lungo, in realtà quando lo canta lo espone in una maniera molto più complessa, che è quella che vedete invece nelle colonne successive. Allora, che io ho chiamato esecuzione, nell'esecuzione reale il poeta canta prima tutta la sterrina, ripetendo l'ultimo verso. Vedete che come nel blocco iniziale, questo che ho chiamato S, abbiamo gli 8 versi di sterrina e poi la ripetizione di Oi su mundus ed è più dolli. Fatto questo, inizia a realizzare una serie di quartine, esattamente 8, no? Queste quartine che io ho numerato come 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Queste quartine sono composte. Come sono composte queste quartine? Sono composte nelle posizioni estreme, cioè nella prima e nella quarta di ogni quartina, ci sono 2 versi contigui della sterrina. Se noi prendiamo quella numerata come 1, no? Vediamo che il primo verso è Oi su mundus ed è più dolli e il quarto è Ingenugu di rendis honoris, cioè sono il primo e il secondo della sterrina, che vengono messi agli estremi della quartina e in mezzo, in seconda e in terza posizione, ci va la copertanza. Sogu de gusto antico castellatore si incara sempre a saluci su soli. Allora, una prima particolarità è questa, no? Che nell'esecuzione reale la copertanza, i 2 versi più importanti, cioè ciò che veramente il poeta sta dicendo, lo si può sentire solo al 8, 9, 10, all'11° e 12° verso. Quindi bisogna aspettare che venga esposta tutta la sterrina e poi passare alla quartina per sentire sta copertanza, ciò che veramente il poeta sta dicendo. L'altra cosa eccezionale è che ognuna di queste quartine deve rigidamente avere come struttura di rime le rime AB a B. In questo caso abbiamo dolli, castiadori, soli, onoris. Quindi si passa alla seconda quartina cantando, mettendo in prima e in quarta posizione non più il primo e il secondo verso di sterrina, ma il secondo e il terzo. Quindi la seconda quartina inizia con Ingenugu di rendi honorisi, finisce con però prima di antavosto in cruci. Però poiché noi abbiamo necessità di rispettare questa struttura di rime AB a B, dobbiamo necessariamente fare una retroca, cioè prendere le parole dei versi della copertanza e cambiarli di ordine in modo da portare all'estremo la parola rimante. Per cui, per ottenere la quartina, vi leggo la finale della seconda: onorisi, luci, castiadorisi, cruci.
per ottenere questo effetto di rima, onori, luci, castiatori, cruci, io non devo cantare si incara sempre a saluci e susoli, ma dovrò cantare si incara sempre de susoli a saluci, cioè prendo luci e lo porto all'esterno. E questa struttura viene ripetuta per tutti i versi. La terza quartina avrà nelle posizioni estreme il terzo e il quarto verso, cioè però prima di anta vostro in cruci e candudotum divianta nemicus. E nelle posizioni centrali sempre i due versi di cubertanza rigirati per ottenere la rima B a B e quindi per avere cruci antigu, luci nemicu. Quindi anche in questo caso bisogna di nuovo arretrogare i versi, cioè sogu de gusto antigu castiadoris diventa sogu de gusto castiadoris antigus e così via. Nella quarta di nuovo il quarto e il quinto verso di sterrina agli estremi della quartina e in mezzo i due versi di cubertanza rigirati tra di loro in modo da ottenere sempre questa rima AB a B. Ovviamente si fa un'eccezione nel finale perché mentre il settimo ha il settimo e l'ottavo verso di sterrina agli estremi, l'ottavo ha l'ottavo all'inizio e non può avere il nono che non esiste alla fine e quindi si cambia la struttura sul finale, insomma. L'esposizione viene fatta completamente, appunto, il motetto viene esposto completamente, sia in qualche modo direi per dimostrare al pubblico che questa struttura è corretta, perché tutte le rime tornano, e anche per dare il tempo agli altri poeti di pensare il loro motetto. Questo motetto lungo viene accompagnato da bascio e contra. Bascio e contra intervengono in ognuna di queste strutture, cioè sia nella sterrina che in tutte le quartine, entrando più o meno il riferimento è la penultima sillaba del penultimo verso. Per cui che sono nella prima quartina si incara sempre a saluce su soli, su quella O, basso e contra entrano, con un timbro gutturale il basso da un'unica nota di bordone continua, la contra entra su una nota più alta e a differenza del cantatenore si muove per arrivare a un intervallo di quinta, un altro intervallo consonante e lì diventa gutturale e si ferma. Quindi alla penultima sillaba del penultimo verso della sterrina e di ognuna di queste quartine la contra interviene con questo appunto accompagnamento musicale. Più o meno questo insomma è il motetto. La gara si svolge così, appunto, 4 poeti sul palco, ognuno dei quali esegue a giro 8 motettus, e su Vundadori che propone un argomento celato sotto metafora che poi viene via via scoperto, come spiegava Paolo, no? Gli altri poeti possono fare delle domande, lui a ogni giro dà degli elementi aggiuntivi, sinché pian piano gli altri poeti e il pubblico scoprono qual era Suvini, cioè l'argomento trattato sotto metafora. Ovviamente insomma una gara dura più di 2 ore, è molto lunga. Vi invito tra l'altro ad andarle a sentire, insomma ce ne sono anche adesso, forse meno, ma nella stagione estiva tantissimo. Oggi vorrei fare un esempio invece chiedendo a Paolo e Daniele di cantare un motetto a testa, in modo che lo sentiamo in tutto il suo sviluppo, possiamo seguire la struttura metrica partendo da questo qui, e poi invece passiamo a sentire un po' di Versala, che è la seconda parte della gara, che si basa se questo è il più complesso, sul più semplice dei motetti, cioè quello in cui abbiamo 2 versi di sterrina e 2 di cubertanza, che vengono cantati in maniera più rapida, più ritmica e vengono accompagnati dalla chitarra. Io non so se siete già pronti, allora ascoltiamo, non so se prima Paolo, prima Daniele, insomma, su un motetto lungo. Prima viene accordata, sai? Sì, certo, scusate. Ecco, questa è un'altra particolarità, no? Che in qualche modo è la contra a dettare la giusta intonazione al poeta, per cui all'inizio si fa sempre una prova, si usano delle frasi ricorrenti che può essere... sì, scusate, certo, una frase spesso a Samoda campidanesa, o comunque una frase ricorrente in cui si verifica l'intonazione, insomma. Se posso dire una cosa, certo. Hai detto bene prima che prima Piazza Contra che dona su cantatori, oggi si è rovesciata. Vuoi per una questione di orecchio, no? Che si passa contro o su cantatori provada, no? Satona le dare, essa contra brintare in base a Satona le dare del suo cantare, mentre prima non piada prima piazza contra che imponeva su cantatori. Certo, diciamo che comunque è necessario un accordo, almeno perché le voci gutturali, questo lo sappiamo anche dagli studi sul canto a tenore, non possono essere eseguite su tutto il registro. Se voi sentite i canti a tenore, normalmente la voce del basso va da un mi a un sol diesis. Questo significa appunto che la contra non può cantare col timbro gutturale su tutte le altezze, certo. Quindi c'è questa sorta di accordo, insomma, se un poeta arrivasse con una nota impossibile, la contra gli direbbe non la posso fare. Comunque la cosa interessante è appunto che prima di iniziare ci si mette d'accordo sull'altezza facendo una prova, ecco, in qualche modo.
e disesco donia vue du mesuru povai bellus quilluso pochi sia de una buona base a portas mi tocca s'aggrugi che non è facile sarte su cantatori ma con doveri si qua mi esponi pochi grassi ma prezzi in tissa mia modesta famma. Mamma poni a luci villuso pochi difetti in tonori grassi puro vai bello su squilloso vai bello squilloso pochi difetti antonori puro grassi mamma pogna luci villuso pochi sia de una buona base pochi sia de una buona base mamma poni villusa luci pochi difetti antonori puro grassi a porta mi tocca da s'aggrugi a porta mi tocca grugi puro grassi pochi difetti antonori mamma poni vilus a luci non è facile sarte cantatori non è facile sarte cantatori filus a luci mamma poni puro grassi pochi difetti antonori ma con doveri tocca da mi esponi con doveri tocca da mi esponi puro grassi onori pochi difetti in ti lucia sfilu su mamma si capponni pochi grassi mi dà prezzi pochi grassi mi dà prezzi in ti vilusa luci poni o mamma puro grassi onori pochi difetti in te sa mia modesta famma sa mia modesta famma pochi difetti in onori puro grassi luci filusa poni mamma mamma poni filusa luci Giovanni cudeis frati massasa ben di un madunu guardo forti con una sera traballata a fini, in notti di acqua e ne vento, posto da con i miei beni e in sudallo vai già il suo capo,
no timidi monti boarrui, Donna di va su sa striglia e il cibesu, a cui leggeu. Tu amico dei frati massa Giovanni Cudeis, frati Massasa, Deu in famiglia pudentu sorti, ma due succhi deni sacchini tu lassasa, vendi un maduro guardo porti. Vendi un madi un guardo forti, ma due succhi deni se tu lassasa sacchini. Deu in famiglia pudentu sorti, con una setta tra ballata fini. Con una setta tra ballata fini, Deu in famiglia sorti a pudentu, ma due succhi deni tu la sacchini, chi non timmi di acqua e ne bentu. Chi non timmi di acqua e ne bentu, a chi ne tu la due succhi deni si. Deu in famiglia sorti a pudentu, posto tappo con il mio bene. Posto tappo con il mio bene, se deu in famiglia sorti dentro appu, ma chi ne tu lascia stu i succhi denisi, e mentre non ti fai già il suo capo. In su monti vai già il suo capo, a chi ne tu lascia stu i denisi tui, Deu in famiglia sorti dentro appu, non ti midi monti vo a rui. Non ti midi monti vo a rui, appu dentro sorti Deu in famiglia, macchini tu lascia su chi tenis tui, ogni diritti va su sa stiglia. Ogni diritti va su sa striglia, ma tu su chi tenis a chi tu lascia sa, Deu appu dentro sorti in famiglia. Cibe su a cui leggeu, ma su chi tu teni sa chi tu lascia sa, a pudentu sorti in famiglia Deu, Deu in famiglia pudentu sorti. Benissimo, grazie tanto a Daniele Filia, Paolo Zedda, Gianni Cogone e Agostino Valdés alla contra. Allora, terminata, durante una gara vera su palco in piazza, terminata Sammutettata, inizia Saversata, quindi gli stessi poeti cambiano argomento, l'argomento diventa più leggero e la parte finale appunto diventa Saversada, in cui la forma metrica utilizzata è unuversu, quello che loro chiamano unuversu. In realtà si tratta appunto del più semplice dei mottetus di questa famiglia di componimenti, costituito da 2 versi di sterina e 2 versi di covertanza. Paolo, ci fai un esempio di verso così recitato, giusto per far capire un attimo la struttura di come si intrecciano i versi? Un esempio di verso. Chi su chi ha cantau i moi versi di un verso, gli ha persinau
Giovannico dei Frati Massas ha ben di un mato un guardo forti. Giovannico dei Frati Massas ha deu in famiglia pudentu sorti, ma due su chi tenni sacchini dullassas. Ben di un mato una guardo forti, ma due su chi tenni sacchini dullassas ha deu in famiglia pudentu sorti. In tre tempus, sterrina, prima torrata, seconda torrata. Quindi si cantano i 2 versi di sterrina con la ripetizione di uno. Insomma, a scelta il primo e il secondo, poi il primo verso di sterrina e 2 versi di copertanza, il vero significato, poi il secondo verso di sterrina e di nuovo i 2 versi di copertanza rigirati nell'ordine, cioè non più il primo e il secondo ma il secondo e il primo, questo in modo da creare una rima interna che diventa ABA e ABA 2 volte, quindi ovviamente su verso è molto più svelto. Allora facciamo, non so che ore sono, insomma un quarto d'ora, un po' di giri a testa diversi, giusto per Ah, benissimo, sì, tutti e 2 cantate, quindi allora canteranno in 4, insomma Agostino e Gianni padroneggiano questa forma metrica, per cui facciamo un piccolo esempio, un paio di giri di versata in cui a improvvisare saranno in 4. Esatto. Sei mi porta da su dono in su canto antico. Sei mi porta da su mi porta da su e sti partendi un amico e naugano dubbi ubrusu su canto antico e naugano dubbio brusso e sti partendi un amico sardu beni pistiu figurata in velluti orbacci figurata in velluti orbacci sardu beni pistiu ai nanti sto lupiri in facci Iago adina usubarri figurata in velluti orbacci Iago adina ugale su miu barri ai nanti do lupiri in facci
su, un saluto in noi ci ligo, un saluto in noi ci ligo. Caro seu deis ingorduso, nara obilia si gusta amigo, dalla sa un bello ricordo. Un saluto in noi ci ligo, dalla sa un bello ricordo su, nara obilia si gusta amigo. Grazie. Eroismo de Garibaldi intrepido, fino America si spragidi, fino America si spragidi. Eroismo de Garibaldi si intrepido, sa cosa che a me dispragidi, che se la senti in su debito. America si spragidi, che se stia senti in su debito, sa cosa che a me dispragidi. Grazie. Faccio su merie non su commisso, i noi cantendi in quattro. Faccio su merie non su commisso. I noi cantendi in quattro, in supporto a un dipartitisso, di teppi da riba e un altro. Faccio su merie non su commisso, di teppi da riba e un altro, in supporto a un dipartitisso. Questa macchina mi tollu bendi, poi ta che vecchia è ormai fuori uso, poi ta che vecchia ormai è fuori uso. Questa macchina mi tollu bendi, vo canto conosci sammi gustoso, me lo schisi in disia d'andenti.
che vecchiaia ormai è fuori uso, me lo schisi in disia d'antendi, poi canto con noi sui sammi gustoso. In noi ci siamo cantanti, pochino sia un professore, pochino sia un professore. Pochino sia un professori, melluschi su simpi ad antendi, che m'ha portato solo dolori. In noi ci siamo cantanti, che m'ha portato solo dolori, meno chi su simpi si antendi. Ma imparavo a rispettare i salei, sa buon'anima di aiaia, sa buon'anima di aiaia. Ma imparavo a rispettare i salei, chi s'accanza sa previsioni maia, sa tu non scappa ni manco a pei. Sa buon'anima di aiaia, sa tu non accudi da scappare a pei, chi s'accanza sa previsioni maia. Un chi è sincero su coro braccio, sia di impanio intrigo, sia di impanio io intrigo. Un chi è sincero su coro tu braccio, se da pure un mesti un amico, ma questo augurio non si tu faccio. Sia di impanio intrigo, ma questo augurio non si tu faccio, se da pure un mesti un amico. Ti l'esempio. Su pipì un mio e sta pettendi, una slitta che ha su notti brillidi, una slitta che ha su notti brillidi.
Una slitta ghiaccio, notti brillidi, Pieus su noi, e sta ripendi, e spereus chi non da simbillidi. Sta aspettando e spereus chi non da simbillidi, Pieus su noi e sta ripendi. Lucida esistelas non vola da su grovo a lucide esistelas Spereofilia, chissà amico no, porti di nai e tanti cosa bella. Non vola da su grovo, porti di nai e tanti cosa bella. Spereofilia, chissà, amico no. Tutti nai in busciacca da rotto, ma prima tu conto e tu controllo, ma prima tu conto e tu controllo. Su di nai in busciacca da rotto, posso bene chi te un dollo, se più poco a sono te botto. Ma prima tu conto e tu controllo, se più poco a sono te botto. Posso bene chi te un dollo. Grazie. Fine di Zeus intreccio, istu perrite varto, fine Zeus intreccio. Fine di Zeus intreccio, spereu chissà non ho, se a me l'umerate su peggio. Perrite parto, a me l'umerate su peggio, spereu chissà
non noi. Auguri a tutti. Bene, grazie mille, insomma un piccolo esempio, no, di questo amico che doveva arrivare e la conclusione, speriamo che l'anno che è passato sia meglio di quello che verrà. Bene, siamo giunti alla conclusione, insomma ringrazio tantissimo, insomma, per essere stati disponibili, per essere qui, Paolo Zedda, Daniele Filia, Gianni Cogoni, Agostino Valdes, Antonello Pau. Grazie. Ringrazio tutti voi per la presenza, vi ringrazio insomma la Regione Sardegna che attraverso appunto la legge regionale 26 per la tutela e la valorizzazione della lingua e della cultura sarda ha finanziato assieme al comune di Elmas questa iniziativa. Ringrazio Walter Piscè del sindaco, Sandro Canceda, l'assessore alla cultura, che hanno voluto questa iniziativa, e voi per la presenza. Grazie, arrivederci.